Renato Schifani è il governatore che più di tutti tra i presidenti di regione ha aumentato il proprio consenso nell'ultimo anno con un balzo in avanti di 6 punti, dal 51% del 2023 all'attuale 57%. Schifani si piazza all'ottavo posto nella Governance Pool, tradizionale indagine del Sole 24 Ore, classifica guidata quest'anno dal presidente del Friuli Venezia Giulia, Massimiliano Fedriga. Il trend consolidato di crescita di consenso negli ultimi due anni, anche se si tratta di un sondaggio, mi lusinga e mi spinge a fare sempre di più, ha dichiarato lo stesso Schifani a Lanza. Il risultato, ha aggiunto il governatore, conferma che i siciliani si fidano del presidente della regione e gli riconoscono l'impegno quotidiano nella gestione della cosa pubblica. Rispetto a due anni fa, quando Schifani ottenne il 42,1% vincendo le elezioni in Sicilia, il consenso nei confronti del governatore è aumentato del 14,9%. Anche in questo caso è la performance più alta tra i presidenti di regione in carica. Il sindaco di Palermo, invece, Roberto Lagalla, è al penultimo posto nella classifica del gradimento, stilata sempre dal Sole 24 Ore. Il primo cittadino di Catania, Enrico Trantino, è invece al diciassettesimo posto, col 57,5% e ha perso 8,6 punti percentuali. L'unico sindaco siciliano che avanza in classifica è quello di Messina, Federico Basile, che dal 45,5% passa al 52%.